Ancora Sebi, Sebi fammelo vedere ancora, fammelo vedere ancora, sì, circo bidone. Uno, due, tre, eh, circo bidone, bravo, bravo. Uno, due, tre, bravo, il circo bidone, uno, due, tre, appala, circo bidone, bravo, uno, due, tre, evviva, bravo, bravissimo. Ancora uno, due, tre, e via, circo bidone, uno, due, tre, e via, circo bidone, bravo, bravissimo. Che cos'è quella lì che hai in mano, Sebi? Cos'è quella? Un gioco? È una? Brum Brum? Brum Brum? Brum Brum, bravo.